National Academy of Performing Arts, Mohyeddin Theatre was the venue where Consul General of Italy, Anna Ruffino, welcomed the music aficionados to Musica Senza Confini, a performance by Italian singer Silvia. Speaking on the occasion, Silvia said, Sono molto contenta di partecipare a questo evento, di poter cantare e suonare con i ragazzi di questa bella accademia e sono molto emozionata, spero vada tutto bene. Sì, è la seconda volta e amo il Pakistan e mi fa sempre piacere tornare. Canterò canzoni della musica, le canzoni più importanti della musica italiana per portare anche in Pakistan un pochettino della nostra Italia. Devo dire che il popolo pakistano è un popolo molto caloroso e per questo mi fa anche molto piacere tornare qui. Veramente se possono loro ti danno l'anima e con me sono sempre stati fantastici, quindi io sono felicissima di cantare qua, di cantare con loro e di cantare per loro, veramente. Opened her performance with National Anthem of Italy. As illustrated, Ustaad Nafees Ahmed played Sitar. That was followed by Pakistani National Anthem and patriotic song Sohni Dharti. Sohni Dharti, Allah rage kadam kadam maba, kadam kadam maba, tujhe kadam kadam maba. Silvia went on to enthrall the packed audience with her hit originals. Dimmi quando tu verrai. Quando il giorno è l'ora tu, forse tu mi bacerai. Tu per me sei una stella, tu per me sei. Quante notti non ti vedo, non ti senti in queste braccia. Non te basta questa faccia, non te stringo forte in braccia a me. O prima amore, o prima l'ultimo sarai per me. Consul General Anna Ruffino surprised the ladies and gentlemen in the audience by playing a piece of Italian composer.